Ciao, benvenuto canale Hardware Research. Oggi mostro come gestire il blocco bambini e animali sul tuo Roomba J5. Quindi la prima cosa che faremo è aprire la nostra app iRobot Home e poi scorrere verso il basso fino a impostazioni prodotto. Clicca su blocco per bambini, animali domestici, attiva disattiva opzione. Quindi fondamentalmente cosa fa l'opzione è, mentre il robot sta pulendo, i pulsanti saranno disabilitati. Per esempio, tuo figlio o il tuo animale domestico non li premono per sbaglio e saranno disponibili solo una volta che sollevi il robot, oppure si ferma e si docca alla stazione. E una volta che lo attivi, sentirai un suono di campanella sul tuo Roomba, il che significa che l'opzione è stata attivata. Questo è tutto. Grazie per aver guardato, like, iscriviti.